È bastato un attimo ed è stata subito tragedia sul cortile della palazzina a 2 piani di via Carlo Magno a Tombelle, una piccola frazione di Vigonovo. A perdere la vita la piccola Chiara Battaggin, di 1 anno e 8 mesi, investita per errore dall'auto del papà durante una manovra di retromarcia la mattina di Ferragosto. Da ieri la residenza è l'immagine del dolore, l'emblema di una fatalità allucinante testimoniata da alcuni vicini che hanno visto e sentito le urla strazianti di mamma Anna. Intanto la bambina era dentro con la mamma e tutto, è sfuggita fuori per andare dal papà perché il papà stava andando a fare le sue spese, i suoi giri, poi andare dal papà. Un attimo, secondo che la bambina è uscita, il papà faceva retromarcia, basta, destino. La famiglia Battaggin si è chiusa nel dolore e ha lasciato l'abitazione insieme agli altri 2 figli già da lunedì, trasferendosi temporaneamente da uno zio. Il papà Mauro, tuttora in stato di shock, è indagato per omicidio colposo. I carabinieri di Vigonovo e della compagnia di Chioggia hanno posto sotto sequestro la vettura dell'uomo e hanno avviato gli accertamenti per ricostruire la dinamica dell'incidente, di cui pare non ci siano dubbi se sia trattato di una tragica fatalità. Non si meritava una roba così, cioè una cosa del genere, perché sono distrutti, distrutti. Basta, è meglio, guarda, io ho sentito urlare, Ha sentito urlare quindi? hanno detto la bambina è morta, basta, Ma chi l'ha detto che la bambina è il morta? medico, Il medico. il medico. Io arrivavo che ero andata a fare un giro in bicicletta ed era appena successo, quindi c'era il SUEM, i carabinieri e la mamma che urlava dalla disperazione. Una disgrazia, un errore che non doveva succedere, ma che avvengono ste cose. Disperazione proprio. Il comune di Vigonovo ha deciso di dare una mano concreta alla famiglia Battaggin, pur mantenendo il massimo rispetto della tragedia, di cui rimane impossibile dare una spiegazione. Noi ci siamo attivati anche stamattina, siamo coi telefoni proprio per fornire alla famiglia tutti gli strumenti per superare questa difficoltà, e quindi soprattutto dal punto di vista sanitario, e quindi questo stiamo facendo.